Ora, buongiorno, andiamo a confrontare il suono vero dell'ukulele. È il suono non di un ukulele, ma non c'è niente di male, basta saperlo. Allora, prima iniziamo. Questi sono due ukulele più o meno uguali, corde diverse, ma la stessa marca, lo stesso legno. Ho ripetuto la seconda volta e qui volevo fare la si settima così. Comunque, l'idea ce l'abbiamo avuta. Invece col baritono intonato uguale. Hano hano canahia kunau e fai kika kaili muoi piake e lai la hula ukihiahu e kahana kone kone hikari ala kai hula tuaro e kaube e kai kaina kai e kahaki uka e kai kahani hano hano hana lei una. Ora io di solito non intono così. Intono questo un semitono sotto e l'altro un semitono sopra, perché trovo che abbia un suono meno stridente, ovviamente per la tensione di queste corde che la trovo molto. Sentite com'è più morbido il suono. Hano hano kanahinakuainu epa kika kaili mu monaki e laila. Effetto un po' è anche dovuto al fatto che la tonalità è un semitono sotto, quindi non sto suonando soltanto con quella le tensioni delle corde. Invece questo benefica, invece beneficia. Hano hano hana yaku wenu e pa kika kaili monake pa kai tadura uke kai ikahana kune kore lagi ala hala kai hono e piaru uzi ikawe kai kai kinakai akaki ogi hikanani ano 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 leika. Ovviamente quello che sto leggendo è hawaiano, di cui non so il testo, quindi sol do mi la, un semitono sotto con corde diverse, oculari diverse, ma rientranti sulla prima, quindi ho uno strumento che è lineare fino sulle ultime tre, invece rientrante sulla prima, nel senso che questa è la prima e la quarta sono un'ottava sotto di quell'altro baritono, quindi suonerebbe così. A pretty mountain girl, she lives a wakapu.
The rosy cheek and pearly teeth, and lovely nut round hair, a waist so slender, put too much no. Although the wine is ever did lower, sweet Mariah beats them all. All over pretty man wicker, she lives a walk up. Questo è tutto, anche alle corde aguila. I primi due esempi sono fatti per far capire la differenza fra un suono chitarristico, che non è dovuto solo dall'intonazione, ma è dovuto anche solo anche il semitono sotto, come adesso. Sentite com'è chiaro, come la suona, le corde risuonano come campane. Invece qui già avevi intonato mezzo suono sotto, leva un po' di questo suono perché è molto dolce, ma sicuramente questo è il suono dell'ukulele. I love a pretty mother, she lives in. She lives a walkaboo, a rosy cheek and pearly teeth, a lovely nut brown hair, a whistle is so slender, a hope to matter. Opzioni.